Noi abbiamo vissuto nel 2003, nel 2006, nel 2007, nel 2012, nel 2017 e quest'anno nel 2021 una scarsità idrica registrata in vari posti del distretto padano. Quest'anno in particolare, che comunque l'acqua nell'arco alpino c'era, è stata colpita dalla siccità da parte del Piemonte meridionale e la parte dell'Emilia Romagna e delle Marche. Quindi anche se il Po non scende sotto un livello fisiologico di deflusso ecologico, perché grazie ai grandi laghi regolati riusciamo a portare una buona portata al delta, ricordiamoci che il delta è sottoposto all'intrusione del cuneo salino, quindi abbiamo bisogno di acqua dolce per riuscire a tenere lontano l'intrusione del mare Adriatico, abbiamo il grave problema che il deflusso ecologico riguarda 141 affluenti del fiume Po e il taglio che viene dato è un taglio assolutamente orizzontale e su questo noi non siamo d'accordo e diciamo facciamo una sperimentazione per il tempo necessario che servirà per dimostrare che i torrenti sono diversi dai fiumi e l'arco alpino è diverso dall'arco appenninico e quindi questa differenza significa anche differenza di portate, differenza di risorsa, differenza anche di impatto sul deflusso ecologico.